C'è il pianino? C'era il pianino? No, non è vero, ti risolvo? No, no, l'1 è 40. Ma come l'1 è 40? Sentiti ancora il tono del pianino? Fatti, va, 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 ferma, nanna, non è bassa. Come volemmo essere più benessi, non andiamo. Fefo, va bene l'ultimo pezzo? Eh? Semplici Hai ragione Che riscalava l'anima e l'uomo nostra piena di bontà Take a walk on the war side Arborio! Take a walk on the war side … … … Andareee Sto facendo Passiamo Perché tu sei innamorato Di una sensibilità artistica Ma perché Ma perché No no grazie e sei scordata che sei romana e no, Mr. Lenny, non canti più ma perché? ma perché? ma perché? mo tutti che fanno ti sei già l'americano ma sai che i sofforti, sai? hanno vinto la guerra no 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 e sei scordata che sei romana gli stornelli non canti più ma perché? ma perché? ma perché? ma perché? no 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 siamo l'ultimo questa è un andar barano